Io ero già da quell'ombre partito e seguitava l'orme del mio duca, quando di retro a me, drizzando il dito, una gridò: «Veh, che non par che Luca lo raggio da sinistra a quel di sotto, e come vivo par che si conduca». Gli occhi rivolsi al suon di questo motto e vidile guardar per maraviglia pur me e il lume ch'era rotto. «Perché l'animo tuo tanto s'impiglia?» disse il maestro, «che l'andare allenti? Che ti fa ciò che qui vi si pispiglia?» Vien dietro a me e lascia dir le genti. Sta come torre ferma, che non crolla giammai la cima per soffiar di venti, che sempre l'uomo in cui pensier rampolla sovra pensier, da sé dilunga il segno, perché la foga l'un dell'altro insolla. Che potea io ridir, se non io vegno? Dissilo alquanto del color cosperso, che fa l'uom di perdon talvolta degno. E intanto, per la costa, di traverso, veniva gente innanzi a noi un poco, cantando miserere a verso a verso. Quando s'accorser chi non dava loco per lo mio corpo al trapassar di raggi, mutar lor canto in un O, lungo e roco, e due di loro, in forma di messaggi, corsero incontro a noi a dimandarne: di vostra condizion fatene saggi. Il mio maestro, voi potete andarne e ritrarre a color che vi mandaro che il corpo di costui è vera carne. Se per veder la sua ombra restaro, com'io avviso, assai è lor risposto. Facciangli onor ed esser può lor caro. Vapori accesi non vid'io sì tosto, di prima notte mai fender sereno, né sol calando nuvole d'agosto, che color non tornasser suso in meno, e giunti là, con gli altri a noi dier volta, come schiera che scorre senza freno. Questa gente che preme a noi è molta, e vegnoti a pregar, disse il poeta. Però pur va, e in andando ascolta. O anima che vai per esser lieta, con quelle membra con le quai nascesti, venian gridando. Un poco il passo queta. Guarda se alcun di noi unque vedesti, sì che di lui di là novella porti. Deh, perché vai? Deh, perché non t'arresti? Noi fummo tutti già per forza morti, e peccatori infino all'ultima ora. Quivi il lume del ciel ne fece accorti, sicché, pentendo e perdonando, fora di vita uscimmo a Dio pacificati, che del disio di sé veder n'accora. E io, perché nei vostri visi guati non riconosco alcun, ma se a voi piace cosa che io possa, spiriti bennati, voi dite, e io farò per quella pace, che dietro a piedi di si fatta guida, di mondo in mondo cercar mi si face. E uno incominciò: ciascun si fida del beneficio tuo senza giurarlo, purché il voler non possa non ricida. Ond'io che solo innanzi agli altri parlo, ti prego se mai vedi quel paese che siede tra Romagna e quel di Carlo, che tu mi sia di tuoi pregi cortesi infano, sì che ben per me s'adori, purché io possa purgar le gravi offese. Quindi fui io, ma li profondi fori, ond'uscì il sangue il sul quale io sedea. Fattimi fuoro in grembo agli antenori, là, dov'io più sicuro esser credea. Quel da esti il feffar, che m'avea in ira, assai più là che dritto non volea. Ma se io fosse fuggito in ver la mira, quando fu sopraggiunto ad Oriaco, ancor sarei di là dove si spira. Corsi alla palude
e le cannucce al braco mi impigliassi che io caddi, e lì vidio delle mie vene farsi in terra l'ago. Poi disse un altro: Deh, se quel disio si compia che ti tragge all'alto monte, con buona pietate aiuta il mio. Io fui da Montefeltro, io son buon conte. Giovanno altri non ha di me cura, perch'io vo tra costor con bassa fronte. E io a lui, qual forza o qual ventura ti traviossi fuor di Campaldino, che non si seppe mai di tua sepoltura? Oh, risposo egli, a piede il Casentino traversa un'acqua ch'a nome l'Archiano, che sovra l'Ermo nasce in Appennino. Là vel vocabol suo diventa vano, arrivaio forato nella gola, fuggendo a piede e sanguinando il piano. Quivi perdei la vista e la parola nel nome di Maria finì, e quivi caddi e rimase la mia carne sola. Io dirò vero e tu ridì tra vivi. L'angel di Dio mi prese e quel d'inferno gridava: o tu del ciel perché mi privi? Tu te ne porti di costui l'Eterno per una lagrimetta che il mi toglie, ma io farò dell'altro altro governo. Ben sai come nelle aree si raccoglie quell'umido vapor che in acqua riede, tosto che sale dove il freddo il coglie. Giunse quel mal voler che pur mal chiede con lo intelletto, e mosse il fumo e il vento per la virtù che sua natura diede. Indi la valle, come il dì fu spento, da Prato Magno al gran giogo coperse di nebbia, e il ciel di sopra fece intento, sicché il pregno aere in acqua si converse. La pioggia cadde, ed affossati venne di lei ciò che la terra non sofferse. E come ai rivi grandi si convenne ver lo fiume real, tanto veloce si ruinò, che nulla la ritenne. Lo corpo mio gelato in sulla foce trovò l'archiar rubesto, e questo spinse nell'arno e sciolse al mio petto la croce ch'io fe di me quando il dolor mi vinse. Voltommi per le ripe e per lo fondo poi di sua preda mi coperse e cinse. Quando tu sarai tornato al mondo e riposato della lunga via, seguitò il terzo spirito al secondo, ricorditi di me che son la pia. Siena mi fe, disfecemi Maremma, salsi colui che in anellata pria disposando m'avea con la sua gemma.